La partenza è da Verona alle 10 del mattino, 70 km tutti in bicicletta fino all'arrivo a Vicenza nel pomeriggio. Un serpentone per richiamare l'attenzione della politica sulla qualità delle piste ciclabili. L'idea è della FIAB, la Federazione Ambiente e Bicicletta, che ha organizzato l'evento proprio quando a Verona torna il Mobility Day con i blocchi del traffico in centro. L'intento è di dimostrare che cosa si può migliorare nel tratto veneto della ciclovia AIDA, sigla che sta per Alta Italia da attraversare. Un itinerario per le due ruote di 930 km tra il confine francese del Moncenisio e il confine sloveno di Trieste, attraversando i capoluoghi della pianura padana. Tra Verona e Vicenza c'è ancora del lavoro da fare e lo si nota passando tra le campagne e le strade dell'est veronese. Ci sono dei tratti appunto da mettere in sicurezza su qualche strada provinciale e dei tratti che sono invece in ambito rurale che andrebbero sistemati, quindi il fondo andrebbe migliorato, andrebbero presi accordi con i proprietari dei fondi confinanti per permettere il passaggio, tutte cose che le amministrazioni se si mettono d'impegno possono fare. Arrivati nel comune di Soave, i ciclisti hanno incontrato i rappresentanti delle amministrazioni comunali per illustrare i loro progetti, così come avevano fatto alla partenza, dove c'era l'assessore regionale ai trasporti Elisa De Berti, che ha ricordato gli investimenti in ciclabili della regione, 35 milioni in 4 anni, e ha firmato per un impegno sul miglioramento del progetto AIDA.